Sì, è quel nuovo video della settimana. Sentite questo rumore? Allora, vi chiedo scusa adesso per tutta la durata del tutorial, ma mi sono accorta che mentre lo giravo avevo questa lampada alla mia sinistra che probabilmente fa qualche tipo di contatto con qualcosa e quindi fa questa specie di ronzio e vi chiedo scusa, ma lo sentirete per tutto il corso del tutorial. Come vedete il make-up di oggi è molto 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 d'impatto, molto anche sensuale, sicuramente da sera, sicuramente per qualche occasione magari particolare, per il vostro compleanno, perché no, magari sostituendo il rossetto, magari mettendone uno più scuro, se non addirittura il nero. Potete utilizzarlo anche tranquillamente per un Halloween molto molto glamour. Comunque a me piace perché rimane molto molto oliva, molto molto oliva di Hollywood, ecco quindi il titolo. E comunque semplice, molto molto semplice. Ho fatto quasi tutto con la palettina Sleek, la Bad Girl, questa. E qualcosa di neve, che ormai sapete è il mio marchio preferito per quanto riguarda fard e pigmentini vari. E spero che questo video vi piaccia e ci vediamo al prossimo. Utilizziamo la Bad Girl di Sleek e come prima cosa andiamo a mettere questo colore, che è un beige molto chiaro dorato, su tutta la palpebra mobile. Con lo stesso colore andiamo all'arcata sopraccigliare. Prendiamo un pennellino angolato che bagniamo con la nebbia fissante di neve. Andiamo ora a prendere il nero dalla stessa palette. E andiamo a tracciare una linea all'attaccatura delle ciglia come se volessimo mettere l'eyeliner. Andiamo ad alzare leggermente la nostra linea verso l'esterno. Non vi preoccupate se il tratto non risulta molto molto preciso perché tanto poi lo dovremmo sfumare, quindi niente panico. Il consiglio che vi do quando utilizzate le palettine Sleek è di truccare sempre prima gli occhi, poi il resto del viso perché vedete sono polverosissime e il prodotto vi scende sicuro sul viso. Quindi magari abbiate questa piccolissimissimissima accortezza. Vado a sfumare il tratto che ho appena fatto con il pennello 217 di MAC con dei leggerissimi movimenti orizzontali, quindi vado a fare questi movimenti utilizzando la punta del pennello. Con un pennellino invece, vedete, a punta, andiamo a sfumare, ops, andiamo a sfumare la parte finale, alzando anche verso, vedete, l'interno dell'occhio. Quindi andiamo ad eliminare l'allungamento netto che abbiamo fatto prima e andiamo verso il centro dell'occhio.
utilizzo il pigmentino di neve Carnaby Street, che è un bel viola con i riflessini blu. Ne prendo pochissimo da asciutto con il pennellino a punta con cui sono andata a sfumare la parte finale del make up, e vado, vedete, dalla parte finale alzo verso questa mezzaluna fra palpebra mobile e fissa. Vado a sfumare questo ombretto violaceo . Una volta sfumato potete anche andare a ripetere la stessa operazione per accentuare ancora di più l'allungamento dell'occhio. E infatti, siccome mi piace un pochino più carico, prendo un po' di Carnaby Street e torno a mettere ombretto solamente nella parte finale. E di nuovo vado a sfumarlo. Senza prendere altro Carnaby Street, vado col pennellino a punta all'attaccatura delle ciglia inferiori. Vado a bagnarmi un pennellino piccolissimissimissimo. Vado a bagnarmi un pennellino, e questo è il 212 di Kiko, solita nebbia fissante, solita bad girl, di nuovo il colore chiaro, e vado a metterlo all'interno dell'occhio. Ho già piegato le ciglia, ora vado a mettere come mascara questo di Essence, il Get Big Lashes, che mi piace tanto e costa tipo 3 euro, è bellissimo, quindi ve lo straconsiglio. Vedete? Bello. Vado ad utilizzare questa di neve, la Chocoholic, con cui vado a delineare lo zigomo. Vedete come rimane delicato, molto molto bello il colore. Alziamo leggermente verso la tempia. Come fard utilizzo sempre un minerale di neve, il Magic Potion, molto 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 carino. Vado a fare il mio contorno labbra con il pastello teatro di neve, un bel rosso. Vado a colorare tutte le labbra con la matita. E come rossetto vado a mettere questo di Lancôme, è il Rouge in Love, molto molto carino. Costa tantissimo, ma è bello. È il 185N, non so cosa potete riuscire a vedere, eccolo. Comunque è un rosso
scuro, non è un rosso troppo aranciato. So che questa base è leggermente più chiara di questo rossetto, mescolandole mi viene una via di mezzo gradevole.